Io mi chiamo Miloni Giovanna, nata a Bari il 25 gennaio del 1952. A Bari è nata? A Bari, si. Ok. Mi sono dedicata alla musica e all'arte. Ok. E praticamente ho visto Madonna quattro volte a Roma e Milano. Ma la cantante o la Madonna? La cantante, la cantante. La cantante. La cantante. La cantante. La cantante. La cantante. E faremo sapere! Grazie a tutti!